Come sapete, ma lo stiamo seguendo tutti, è in corso ancora la formazione per arrivare ad un nuovo governo, si è votato il 4 marzo, una serie di parlamentari non li abbiamo più presenti in aula ed erano alcuni che si occupavano in particolare proprio di un discorso specifico che era quello del collegamento della Ferrovia dello Stato tra Ferrandina, Scalo e Matera. Ma questo non ha fermato né l'impegno né la voglia di questi nostri amici Apulo Lucani, Materana una, Tarantino l'altro, tant'è che c'è stato un incontro qualche settimana fa proprio su questo argomento. Era presente anche Nicola Pavese, che è il presidente dell'associazione che si occupa proprio di questo argomento delle ferrovie e del collegamento con la Ferrovia dello Stato. Benvenuto Nicola Pavese. Grazie. Intanto lì all'interno di quell'incontro che cosa è venuto fuori? C'è sempre la volontà di continuare, sì? E di insistere? Sicuramente sono venute fuori una serie di notizie importanti. Innanzitutto queste, i lavori continuano secondo il cronoprogramma stabilito da Rete Ferroviaria Italiana e dal Ministero delle Infrastrutture. Quindi non si ferma niente. Non si è fermato mai niente, i lavori sono partiti a luglio del 2017 e stanno andando avanti, ripeto, secondo i tempi stabiliti. Naturalmente la gente comune si chiede: è possibile che una ferrovia che era già stata costruita per l'80% richieda poi 5 anni per il suo completamento? C'è una ragione ben precisa. Intanto c'è l'usura, il deterioramento per inattività. Esatto, per inattività, da una parte, ma è una ferrovia che è stata progettata circa 40 anni fa, quando la velocità massima era ipotizzata di 120 km orari da Matera a Ferrandina come velocità massima. Oggi invece si parla di far arrivare a Matera le frecce argento, freccia bianca, freccia rossa, quindi con delle velocità molto più elevate. Di conseguenza, su quel tracciato ipotizzato, progettato e realizzato circa 40 anni fa, oggi stanno facendo una serie di lavori e anche di progettazioni per adeguare ciò che è stato realizzato alle nuove esigenze tecniche per poter far viaggiare il Frecciarossa e i treni veloci. Ecco, quindi la cosa continua. Quando è prevista la data di, come dire, di inaugurazione? Quando sarà possibile fare questo tratto di ferrovia? Certo. Già da Zanardelli non è stato possibile, dovremmo pure arrivarci un giorno. Certo. Dunque, la data presentata, indicata dal Ministro Del Rio e dall'amministratore delegato Gentile di Rete Ferroviaria Italiana a Matera, l'11 luglio del 2017, la data fissata è per il 3 dicembre del 2022. Questo significa però che se non ci sono intoppi burocratici, se non ci sono difficoltà di altra natura, sono delle opere molto importanti, basta vedere quello che succede sul tratto dell'Adriatica verso Foggia, per dire, dove si viaggia ancora con un solo binario. Se non dovessero esserci queste situazioni imponderabili, queste situazioni certamente non auspicabili, la ferrovia potrebbe addirittura essere ultimata entro il 2021. Tenete conto che poi bisogna fare 5, 6, 7 mesi di prove, quindi a un certo punto la ferrovia può essere anche ultimata alla metà del 2021 per entrare in esercizio nel 2022. Ecco, poi c'è anche un altro dato a cui bisogna fare riferimento. E così è collegata a Matera, ma sì, l'obiettivo è sempre stato di tutti quanti noi di avere anche uno sbocco verso l'Adriatico. Certo. Esiste questa possibilità? Sì, noi come... Finanziata non mi pare. No, noi come Associazione Matera Ferrovia Nazionale, con il conforto, l'aiuto, il sostegno di alcuni parlamentari, come dicevi tu prima, Lantezza, Ludovico Ico, ma importante è stato il ruolo anche di Latronico, della stessa Liuzzi. La cosa importante da far capire ai nostri amici è che forse per la prima volta i nostri parlamentari si sono mossi in maniera trasversale. Il risultato è stato il finanziamento per quest'opera. Per l'interesse del territorio. Nell'interesse del territorio, quindi senza dire io ho fatto questo e tu non hai fatto niente, ma si sono mossi tutti insieme e questo significa che bisognerà muoversi in futuro nella stessa direzione.
Abbiamo avuto questo finanziamento, 210 milioni più 45 già stanziati in precedenza per la Ferrandina-Matera, che deve arrivare a Bari. Come? Attraverso un collegamento Matera-Gioia del Colle, Ferrovie dello Stato. A Gioia del Colle significa trovarsi a metà strada tra Bari e Taranto su una ferrovia ammodernata, elettrificata, a doppio binario, con le caratteristiche dell'alta capacità, che significa che i treni potranno viaggiare a 200 km/h. Chiaramente stiamo parlando di una ferrovia che apre degli scenari completamente diversi per Matera, non soltanto il collegamento Matera-Bari. No, perché può essere Matera-Bari, può essere Matera-Taranto, cioè l'Adriatico e lo Ionio. Esattamente, quindi significa Matera-Bari, Matera-Taranto, ma io voglio andare oltre. Matera-Taranto, Brindisi-Lecce, quindi un discorso che serve per intercettare tutto il turismo, i flussi turistici del Salento verso Matera in un'ora e mezza di viaggio. Non solo, ma via Ferrandina arrivare a Potenza e a Salerno significa poi intercettare i flussi turistici della costiera amalfitana, facciamolo, il Cilento, Ionio-Tirreno, Ionio-Tirreno, certo, Ionio-Tirreno Adriatico, certo, ovviamente. Sicuramente. E questo sarebbe veramente bello, perché si aprirebbe quel famoso corridoio Adriatico, certo, di cui abbiamo parlato certo, sempre, ma non si è mai realizzato. Non si è mai visto niente, certo. Ecco, tutto questo, quindi la situazione, quello che tu hai verificato è che effettivamente si può fare e che soprattutto continua il tutto, nulla si è fermato, lo ripeto ancora una volta, l'ho detto lui, lo dico pure io, non si è fermato nulla. Questo perché come il primo pensiero va al fatto che siccome non ci sono tutti i parlamentari che insieme in questa bella operazione fatta insieme, trasversale, non sono tutti presenti in questo Parlamento, qualcuno potrebbe pensare, vabbè, allora si rallenta tutto. Cosa serve poi, oltre questo, per collegare bene? Certo, io voglio dire questo, la cosa bella è che anche Marian Tezza, Ludovico Vico hanno assicurato il loro massimo impegno anche per il futuro. Non è che è finita, dice, finito il ballo, finito amore, tutt'altro. Sappiamo anche che in passato l'onorevole Liuzzi, come lo stesso Latroni, si sono impegnati e battuti per questa ferrovia, quindi un appello, e noi incontreremo, non appena si formi il governo, i nuovi parlamentari di Matera e della Basilicata, perché questa è una ferrovia che ha una valenza non soltanto per Matera città o per la sua provincia, ma per tutta la Basilicata, e mi spiego. Il progetto europeo, illustrato anche dal Ministro Del Rio, è quello di collegare con le ferrovie i porti del sud, che significa perché con le ferrovie viaggiano le merci, non soltanto i passeggeri e quindi i turisti. Quindi collegare con il treno il porto di Napoli, con il porto di Salerno, con il porto di Gioia Tauro via Metaponte, con il porto di Taranto, con il porto di Bari, con il porto di Manfredonia, collegare questi grandi porti del sud significa mettere in condizione le aziende del sud di poter fare delle spedizioni in maniera molto più agevole, togliendo magari dalle strade poi i mezzi pesanti con tutto quello che significa appunto alleggerire il traffico pesante. Benissimo, quindi il quadro sostanzialmente è positivo e quindi non dobbiamo disperare, continua il lavoro, si va avanti, si arriverà ad avere questo collegamento. 2020 abbiamo detto, 2022, c'era una canzone nel 2023, questo è 2022 e sicuramente molti di noi potranno prendere il treno a Matera per andare a Roma. Oppure, ma anche oltre, no, dico a Roma perché è la capitale, oppure prendere il treno per andare nel Salento, insomma, no, ancora meglio. Bene, noi ringraziamo Nicola Pavese, presidente dell'associazione Matera Ferrovia Nazionale, e per quel che riguarda noi, in attesa di farci un giro su questi treni quando sarà il momento, con il Frecciarossa pure, perché a Matera potrà arrivare il Frecciarossa. Arriverà il Frecciarossa, avremo tutto, io vi dico alla prossima. Grazie a voi della stampa per il contributo che ci offrite.